Ma senza dubbio noi speriamo che il tempo ci assista, come si suol dire, e le previsioni sono comunque rassicuranti da quel punto di vista, per cui contiamo di riuscire ad avere un ottimo riscontro da parte di tutta la nostra isola e della nostra cittadina, per cui confermare i numeri degli anni precedenti e magari anche riuscire a fare qualcosina meglio. Per quanto riguarda le competitive abbiamo 1 migliaio di iscritti, quindi in linea con quelli dell'anno scorso. Presumibilmente anche nella mattina di domenica molti verranno ad iscriversi proprio vedendo che le previsioni saranno favorevoli. E per quanto riguarda le non competitive abbiamo circa 400 iscritti e ci attendiamo una notevole partecipazione da parte dei camminatori e quindi insomma riusciremo quasi a sfiorare i 2000 partecipanti totali. Ma i nomi di rilievo sono quelli di Federico Ortu, magari su tutti, come pure Michele Sarzilla o Gabriele Mozzo, ma più di tutto a noi preme far risaltare l'importanza del movimento, ossia il fatto che quella di Oristano possa rappresentare una sorta di festa del running, un momento di condivisione, un momento in cui si gode il momento, si gode lo sport, si gode il benessere dato dallo sport e quindi proprio gioire in quella giornata di aver condiviso il movimento. Io invito a tutti a venire perché credo fermamente nel valore dello sport, nel valore della fisicità, nel valore del movimento, per cui invito tutti a venire, invito tutti a gioire insieme a noi in questa domenica di 22 febbraio.